Dono un po' coi documenti per piacere? Ma che era l'ordine mia lanna? Marescialla, marescialla mi sento un leone Ma che ero qua un leone? Ma questi leone non sei stato a pegare, tu stai anche anche che succede? Hai avuto un conflitto a fuoco Ma allora si botta qua fuori tu? Brava, mi sento un leone Ma quale leone? Guarda che ero, vada a bevere un bicchiere d'acqua, tu stai bianco, stai bianco con me non lo sono Guarda che ero, se la mia tesoro potremmo parlare Tu non avevo da sola, ho avuto un conflitto a fuoco E fui con la vecchia che ho parassaggiato a Rutella E se mi ricordo bene, guarda che ero, la vecchia ti sputai pure in faccia Guarda che ero la verità, facendo buona vecchia